Adesso abbiamo un altro insegnante che ho conosciuto poco fa L'ho visto qui in prima fila, quindi perché non chiamarlo? Anche perché è pronto, lui è sempre pronto Massimo Mattia, vieni Professore di canto del bienio, giusto? Del bienio, sì Questa è per la preside, Stefania I am blue, same night do you do They really sing, I love you I heard that cry, I watched that grow They learn much more, to love and know And I think to myself What a wonderful world Yes, I think to myself Cambiamo la voce What a wonderful world All'alba A tutti i ragazzi Massimo Mattia Grazie Grazie